Ugo Rossi e competizione, sviluppo e sostenibilità, radici e futuro. Vota il cuore con le sue emozioni e la vita con le sue ragioni. Investiamo insieme sul Trentino. Investo sul Trentino perché voglio bene ai miei figli. Investo sul Trentino perché ho la fortuna di vivere in un territorio meraviglioso che tutti, dico tutti, ci invidiano. Vota il PAT e le due stelle alpine. Vota il PAT e le due stelle. Vota il PAT e il PAT e il�ino.